La guerra dell'anello Ma duecento anni prima Cavalieri del Mark, fratelli di Rohan Ci fu un'altra storia più antica Solleviamoci! Siamo qui con un'offerta per rafforzare Rohan Hera, figlia di Helm, io, Wolf, sono qui a chiedere la tua mano I nostri padri parlano come se io non fossi accanto a loro Io non voglio sposarti Tu non cerchi un'alleanza, tu cerchi un trono Vivrai per pentirti di questo vecchio È morto Pagherai per questo con la tua vita Il ragazzo che conoscevo non cercava la guerra Il ragazzo che conoscevi non c'è più Lanciate! Ce ne sono tantissimi Giuro di combattere per il mio re Tu non sei nulla della guerra Io cavalco più veloce degli altri La gente ha bisogno di speranza, Hera Di credere in qualcosa Il mio orgoglio La mia gioia Tu potresti governare il mondo Credi che io abbia paura di te? Dovresti averne Che cosa ci devi fare, Mordor, con gli anelli?